Vai piano, vai piano, Mara vai piano, va piano ci sono i bigotti, vai gli bigotti Maremma impestata ladra della miseria, usa te Ma quante volte te lo devo dire Mara, sui ghiaccio non si frena Eppure tu sei nata anche a Vipiteno tu sei nata Non ci sto più con la testa, non ci sto più con la testa E non tu ci sei no con la testa, guarda che tritello che ti ha fatto Ma è possibile che non ci arrivi da solo, guardami, guardami negli occhi Non lo vedi che son cambiata, non son cambiata No Ma come no, come no Sono due mesi che mi metto le auto reggetti e non te ne sei neanche accorto Ma per forza tu ti spogli sempre in bagno Vabbè eccoci E tutta quella carne congelata, tutta quella carne, non ti sei accorto che siamo in base di carne congelata in casa Che carne, no Marina, ma chi ha picchiato i caponi volante Come te lo devo dire Ottone, io c'ho un altro, c'ho un altro E che c'entra la carne congelata? E lo sa dottore con chi mi aveva tradito Ma lo sa con chi aveva avuto il coraggio di tradirmi Ecco signora, questa la congela oggi e fra tre mesi l'è tenera come ora Oh ragazzi, domenica vo' a cacciare la lepre, ve la porto Davanti a quello ieti congelai il mio ricordo di Mara Cercando anche di dare una risposta al primo vero dubbio della mia vita Dottore, ma le auto reggenti che sono davvero così sexy A me mi fai